Mentre Ritsu incontrava Fossetta, si spargeva la voce che Mob avesse sconfitto il capo dell'aceto nero Ed era associato al nome... Veleno Bianco Occhi Blu Tranne Occhi Blu me lo sono appena inventato Grazie mille! Ora che mi sono ricomposto ho perso un sacco di potere E non riuscivo più ad entrare in casa Cazzo è? Vuoi stringermi la mano? Ma che cosa sei tuo fratello? Se un figo tu vuoi diventare i tuoi poteri devi usare Ma sei, ma sei imbranato e quindi non c'è niente da fare Reghi, Fossetta, Lavoro, Spiriti, Fratello, Ragazza, Amore, Follia, Sbaglio, Poteri, Capelli, Caschetto, Culto, Fisico e adesso CENTO! Mio fratello, possiamo dire che sono il suo maestro? Rizzuccio, vuoi fare coppie con me? No Ehi, aspetta un attimo Avanti, ora dovresti riuscirci Non, non, non si piega Calmino Unisciti a me e supererai tuo fratello Superare mio fratello? Lasciami usare il tuo corpo Possessione! Dove cazzo è andato? Sono troppo debole per comandarlo, dannazione! I tuoi poteri erano bloccati perché sei un depresso del cazzo Non sono depresso Hai fatto qualcosa di brutto? Qualsiasi cosa tu stia facendo funziona! Taci palla di merda di Grinch Cosa? Cosa? Sei stato tu ad incastrarci? Anche se fosse L'unico pezzo di... Ehi tu... Sì? Cazzo! Non diventare dipendente dai tuoi poteri Questo è un avvertimento Non ho bisogno dei tuoi consigli Coglione! Smettila subito! Grazie per la stretta di mano Io sono Nazzaki Teruki È un piacere E ora scappa! Ehi ragazzino Vedi? Questo è un vaso antichissimo Per te posso farlo a 800.000 yen Non abbiamo soldi Facciamo 500? Senti com'è ruvido! Per poco Cazzo è successo? L'hai rotto Ma è stata... Colpa mia! Ehi ragazzino L'hai rotto! Ehi mob Cosa mi hai chiamato a fare? Sei il suo tutore? Capisco Ci devi dare 5 milioni di yen Quindi sei scemo? Ehi cosa dici? Aia mi hai rotto la clavicola Fanno un milione di yen Cazzo dici coglione! Danno psicologico Un altro milione Ehi! Alito che puzza un altro Smettila! Voce troppo alta Un altro Mi hai piegato la camicia Un altro milione E con questo siamo pari Adesso la sfortuna si abbatterà su di voi E se dicessi che un fantasma vi tormenterà d'ora in poi? Bell'effetto mob Ma io non ho fatto niente Cosa ci fai qui Onigawara? In verità io... Lo lasci stare Dovrei considerarvi tutti complici Presidente! C'è un tipo strano davanti alla scuola Portatemi veleno bianco Ci penso io Cosa cazzo? Legittima difesa Sei tu veleno bianco? Non sono io Basta smettiamola Ci lo meritiamo Oggi ce ne sono parecchi Sei tu quello che sconfitta il capo dell'aceto nero? Cosa? Sta facendo finta di essere Kageyama? Diciamo di sì Meglio avvisarlo Vediamo come se la cava Poi lo preleverò È il momento di scolacciarvi tutti Dovrei Scherzi